Avete bisogno di crediti? Golda.com fa per voi e con il codice Joker avete il 5% di sconto Bella a tutti ragazzi, ben ritornati nel vostro Joker, siamo ritornati finalmente ragazzi con il draft Ovviamente siamo sempre con questa bellissima squadra con Royce, Aubameyang, Hulk, Kagawa e tutti gli altri Ragazzi ci manca l'ultima partita oggi per vincere il draft Ci proverò fino alla fine ragazzi, mi metterò veramente di impegno e devo riuscire a vincere questo draft E vedere se tante volte ci danno qualche bel pacchetto che possa contenere addirittura proprio un Marchetto Royce O qualche altro giocatore molto importante, lo spero veramente tantissimo Ovviamente ragazzi come sempre vi dobbiamo lasciare un bel pollice in su, sempre per il supporto di questi video Che sta andando veramente bene, quindi vi ringrazio veramente di cuore signori Per me vi ripeto è una soddisfazione immensa ricevere comunque riscontro da parte vostra, ci tengo veramente tanto Allora, speriamo ragazzi di non trovare un avversario difficilissimo Speriamolo tanto Ragazzi ho agitato, scommetto che c'ha Ronaldo, ma guarda lo sento proprio nell'animo Scommetto che c'ha Ronaldo No, non c'ha Ronaldo ma c'ha Neymar La Gazette e c'ha Marchetto Royce In più c'ha pure la leggenda che ne avevo vista, ho vista adesso Dai, so che ce la possiamo fare Uff, sono pronto, sono pronto, sono pronto ragazzi, sono pronto Dobbiamo vincere, non so quanto ma dobbiamo vincere Le prego di mettere grane, partiamo, siamo pronti signori Siamo pronti Io oggi punto tantissimo sul mio Abameyang, lo giuro Marchetto ancora qui, a chi cazzo le data? Grazie Ha rifatto l'errore La da qui signori, la da qui signori La da qui Hulk Subito 1-0 Per Hulk Grandissimo Hulk Dopo l'ultima volta che ci ha battuto una punizione micidiale Finalmente, non ha presa e Hulk non sbaglia, signori Attenzione, fermiamolo, fermiamolo, fermiamolo Come mi ha inculato, signori Come mi ha inculato, signori Minchia, pensavo che uscisse la palla, vi giuro Proprio convinto che la palla andava fuori Invece ci ha inculato tantissimo Vabbè, rimpallo fortunato, però non fa niente Dai, ce la possiamo fare, ce la possiamo fare Bellissima Bellissima, signori Signori Oh, rigore Eh, porca miseria, porca Rosso No, tagli il rosso, tagli il rosso Ragazzi, una partita, una finale emozionante, signori Una finale emozionante Royce, ci prova Ci prova Royce Sul pezzente, signori Marcolino Royce Che abbraccia Banana Young Taglie così, signori 2-1 Bellissima apertura per Royce Bellissima apertura per Royce, signori Royce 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 Mamma mia che missilata Ehi, l'allero, prendetela sta palla Attenzione a Hulk C'è il tiro di potenza di Hulk Che poi ve lo fa un tiro a giro Non so perché mi ha tirato di potenza Però vabbè Sono I trucchi del mestiere di Hulk Quelli Che fa la finta di tiro a giro Invece tira da potenza No, no, queste palle così Non mi piacciono Eh, vabbè, basta Lo stesso identico Goal Due rimpalli di merda Oh, qua la prima Vanno solo sulle fasce E vanno a fare i gol Oh, ma fate schifo Un po' di inventiva nei gol Non dico che io li faccio tutti i diversi Ma questo, due volte che mi ha fatto La palla preghente A filo dell'aria Boh, vabbè Dai, poi c'ha due rimpalli fortunatissimi Dai così Dai Banana Young Dai Banana Young Banana Young, signori Banana Young Ci tira Young Che siamo Arca troia Non ci credo, raga 9-5 Lui 4-4 Ma due gol di rimpallo mi ha fatto Porca puttazzola Bello A giro Baffanculo Baffanculo Metti posto sta ceppata Minchia Questa ceppata Aubame Young Aubame Young, signori 3-2 3-2 Già l'ho detto io 3-2 C'è bisogno di riceverte la cronaca A me sta palla Andiamo io a fare un altro Dai così Ancora così Ancora Banana Oh Orca troia Che brisco Dai non me lo posso Questo è importante, raga Questo è importante Questo è importante C'è di una slip a sinistra Una slip a sinistra Una slip a sinistra Markito Royce Che va verso la telecamera E risulta Tutti muti Muti dalla potenza Di Markito Royce Eccolo qua Guarda che Guarda che poker Signori Tutti insieme Royce Banana Young Hulk Tutti insieme Kakawa Lo spettacolo puro Ragazzi Lo spettacolo puro Dammi sta palla E te ne faccio pure un altro Dammi qua Guarda Cassione 1-2 Guarda che 1-2-3 1-2-3-3 Portacci tuo Che liscio Liscio come il piscio Oh Oddio Io l'ho toccata Con l'alluce Raga Io l'ho toccata Con l'alluce Attenzione Banana Young Madonna mia Pensavo che era Goll Raga Guarda Guarda No Non ci credo Raga Non ci credo Raga Cioè guardate questo Che 3 goal Ma dove lo fa Guardate qua Spazzo Se mette in mezzo Il portiere No vabbè Ragazzi No raga Il gioco me la deve Fa perdere Qua non sta Ma di cazzate Che non è il gioco Raga Qui me la deve Fa perdere Questa partita Non c'ho parole Ma non ho parole Raga E il chiappo Di sta ciapattata Vaffanculo Guarda io come donna Perde un altro po' Ma forca Buttana Mi ha fatto 3 goal Uno più merdoso Di un altro Signori Al centro Vaffancuore va Dai Banana Young Per Marchetto Royce Marchetto Royce Se la da qua Se la da qui Mi succhi Le palle Vaffancuore 5 a 3 Così si fa vincere No con le scuole Di rimmerda Che ci avete ogni volta Oh Porca puttana Guarda come Oddio sante Raga Ho subito 3 goal Stupidissimi 3 goal Stupidissimi Guarda qua Che bello Invece Bella azioncina Questi sono col costruiti Quello mi ha fatto 3 goal Inguardabili Uno più brutto Del altro Perché mi ha fatto 2 di rimpallo Ma uno addirittura Con la spazzata Del portiere stesso E finisce Signori E finisce Signori E va a vincere Questo draft Paffancuore Il giocherino Non si è fotte Quando si gioca Quando gioco bene Ragazzi Almeno ti rompe Le pavole palle Non voi Dico questi che giocano Porca puttana 5 a 3 Di cui 3 goal E questo Non lo sa manco Lui come gli sono successi 14 9 7 5 Ha fatto 3 Tiri in più Un porta Nel secondo tempo Era fatto un cazzo Ed eccola qua Quarta vittoria Signori Meritatissima Per giocherino Si va a prendere I suoi pacchetti Bam Pacchetto notari Pacchetto notari Pacchetto premium E andiamo a vedere Un po' cosa ci riserva C'è prima un primo pacchetto Così a random Dai signori Dai signori Questo draft è vinto E sono proprio orgoglioso Di me stesso Signori Primo pacchetto Una bella merda Ello così Una cacata colossale Signori Che emozione Il secondo pacchetto 12 giocatori Tutti or Tutti rai Dove per essere Sbaglio Dici Richards Fazio Un po' di scotch Oh Un altro pacchetto gratis Ce lo prendiamo subito E questo ci veniamo Tutanto non ci serve Ragazzi Veramente la soddisfazione De vince Un altro draft Questo già è il secondo Che bello Una squadra Fortissima Abbiamo giocato D'addio Signori Non potevamo perdere Cioè veramente Non potevamo perdere Ragazzi Stavamo giocando troppo bene L'avversario non ci ha capito niente L'ultimo pacchetto di oggi Vediamo un po' ragazzi Vediamo un po' signori Vediamo un po' Che ci dà Direzione centrale Della Lazio Sinceramente Qualcosina di meglio Eh Si è stato un po' Deludente Dico la verità Vediamo un po' Quali questi giocatori Qualcosina possono costare Ma non credo ragazzi Va bene ragazzi Che dire Questo appuntamento Porto il me è qua Abbiamo vinto questo draft Quindi la prossima volta Ci faremo una nuova squadra E vediamo un po' Chi ci riuscirà Da prendere Per farci una squadra Perfetta Vi do a passare Tutto di ciò Sarà in descrizione Come Instagram Pagina Facebook Instant Gaming Al prossimo Del vostro ciclino Ciao signori